Daniele Silvestri è uno dei big in gara a Sanremo 2013, ma qual è la tua canzone sanremese favorita nella storia del festival? Accidenti, che domanda! Beh, io ne canterò una venerdì sera che è sicuramente tra le mie favorite, d'altronde l'ho scelta, prendendomi anche una certa responsabilità che è Piazza Grande io ciò dà. Ce la puoi intonare appena per l'Unità.it? Santi che pagano il mio pranzo non ce n'è, sulle panchine in piazza grande.